Qui a Tele D'Uruti, come dice Pier Paolo Pasolini, solo l'amore conta, solo l'aver amato. Questo per rispondere alla questione di Piero Marrazzo. Piero, se ami un trans, vai a vivere con lui. L'Italia si testa, dell'elmo in scipio, si cinta la testa, dov'è la vittoria, le porga la chioma, che schiava di Roma e Dio la creò. Non rispondo a domande politiche, avete fatto una indigestione di Rutelli in queste ultime due o tre giornate. Accontentatevi dell'inizio, bene. Accontentatevi dell'inizio, oggi è l'inizio, al seguito ve lo diremo. Mi inchinai al giudizio della maggioranza e considerai finito il mio esperimento comunista. Giro.